Do we go here No no, here, here No, tanto ce l'hai loro, ce l'hai loro, ce l'hai loro Ah ok Ci basta, fida, ti andiamo a Mega City Ci sta pure Giuse Ok, Giuse è un obiettivo in questa partita Se noi non lo troviamo Sì, sì, ha scritto Quanto oro ha Giuse, Giuse? Non lo so Giuseppe Quindi se hai rollato e posso farlo Clipped Clipped I'm a pompa Yes, yes, yes Of course, motherfucker Chill Chill, chill, chill Hundred Chill Hundred again I'm a pompa scarica, Cammy, non posso smarare Ho la stratta, tranquilla Sinistra, stai dietro, dietro, dietro Sinistra Non c'è nessuno Pensavo fosse Io la mia stratta Molto bene è stata Si chiama G-Chem Fisen? Eh sì Perché hai spavuto un cappone Perché la man aveva bisogno Oh, nel senso Gli ho fatto i cento Eh, hanno approfittato Esattamente parlando Allora Praticamente Secondo la legge di G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G-G Ok Certamente Che domanda banale Perch? Bo fait fuvo ma non devo aspettare di perca e sono devine difficile è la palla, è la palla, è la palla è un mass pure chill ha, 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 ha easy fupiii non, non forse ai metti, non forse ai metti è la palla, no, forse no no, no chill sarebbe un peccato fare, ha, genezo, non cazzo easy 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 guarda iiii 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 guarda il porco che sto mettendo a John Porca buona Phoebe intanto il 91 full piece crack knock eh, yes, I know, I know you want the shield actions? se prendi ah, il cecchino ok ok 100 100 100 ma perché metterla 69 30 200 ma perché ah, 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 ok, allora molto bene, molto bene ma non sapevo di questa cosa capi comunque la palla mi è rimbalzata addosso la mia stessa, il mio stesso testicolo mi è tornato in testa ok, ci sono delle bende lì ok, l'ho vista ok, l'ho vista va bene, questo non demona eh, il problema è che, mi devo fare le bende io non me li posso fare le bende in massa ho un big, un big video ma ne vediamo 40 arrivo ah, ma abbiamo pure white 100 100 full beef full beef crocked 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 full beef 200 i am bruci like jiji oh, oh, eh, eh, guarda cosa ho trovato eeeh eeeh ovviamente lo prendo ok, non ho questa cosa sai che però, sai che però è la strat, eh? perché lo prendi? che fa? eh sì, è vero, è vero, è vero però eh, non devo stare a caricare 30 minuti ma, ma aspetta, ma c'è, c'è il double pump, no? no, hai un secondo di delay però per caricare ci metti due secondi e mezzo raga, doppio pompa del drago più il cecchino no, una cura, mi servirebbe però la slurp, capi? niente, scappano di delay easy no, c'è anche lui chill è uno skin, è un chiters sei sola, sola pushing all attento, eh a me sembra una slurp a me non ho vita però, però, fai i miei box via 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 c'è un altro tipo 200 a me full box 140 easy a uno, a uno, te lo giuro, a una proprio una è morta questa fama? eh sì l'altro solo sta faiutando quei due vini, John, porca ok, full mazzo, full mazzo, capopopop te lo giuro wow oh voglio inferiare una bella cecchinata amica, comunque io ho fatto danno raga, eh però se avessi fatto fosse stato full vabbè andavo di frittelle in quel caso non era un problema devo slurparmi veramente c'è... knocked, knocked ti spano dall'isola anche, occhio ho capito che ti spano dall'isoletta Oh fuck Non è l'eslurco eh Oh fuck Ok no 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 120 a uno Ho la palla Ho una fatta 120 Gli tiro anche la palla Forse non occo Forse non occo Forse non occo No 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 Ti buscia l'altro dopo 28 Sono in due Tutto 10 Good bea Ancora io ho fatto 120 comunque E che è poi volente a caricare C'è forza quel perk là Infatti ho il perk da prendere Non li prendo Ma ho un po' la 105 Comunque pure io Eccolo qua Scarica più velocemente Eccolo qua l'ho trovato 850 1400 Ah cacca di volo Cacca di volo Sono in di volo godo Oh my god I killed one The behind us La spalla azzur purtroppo Eh c'ho morto uno qua sotto Nice Vado di palletta No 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 Full box 100 Prova la ciclata Prova la ciclata Aspetta I'm fucking chill Fatelo a super Non farei nulla Ok che Dove sta? Dentro C'è qua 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 Fai il nosco Ho il muro mio Il muro mio Vieni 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 qua No Non ho fatto un nosco E' stato tipo Ti immagini mettereci in torneo a dire tipo 1480 E' proprio che se la faccio Perdo la mentality Cominci a ridere Allora ho stato Io cano Ce l'abbiamo Stinghi tu stai con Game Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Comunque assurda Abbiamo trovato In realtà le armi Da loro E poi trovato il perk Infatti poi a un certo punto Il secondo pombo L'ho buttato Perché era una strat Veramente di merda Se non posso ammetterlo Cioè ti dico la verità Ti dico la veritas Allora se posso essere sincera Il perk fa veramente sboccare Nel senso Il pompa è completamente inutile Anche se ho messo comunque Il perk Quello che carichi il pompa Più velocemente Sì lo migliora di 0,5 0,8 Probabilmente Ma comunque fa veramente sboccare Il cecchino invece È veramente forte Perché comunque 120 in body Ti infiamma le strutture Più le Ti one shot in head Quello Cioè Il perk lo prenderei Solo per il cecchino Infatti la maggior parte Le persone che trovo Che magari uccidevo In solo Magari avevano preso il perk Ma avevano sempre E solamente il cecchino Non avevano mai il pompa Mai Perché fa veramente schifo il pompa Cioè fa troppo poco danno Sprega 4 colpi Ci mette 3 secondi a caricare Orribile Però il cecchino Veramente bello Mi ricorda un po' le vibes Di Di quando Di quando c'era ai tempi Che meno male Che però in competitive Ve l'hanno tolto Perché è un'arma Che non deve esistere Però ce l'abbiamo We got it Col capibara We got it Quindi overhaul Il perk comunque Cioè Bello sì Ma per il cecchino Per il pompa Assolutamente no Proprio abolito Proprio Zero di zero Proprio Grazie a tutti.